Ciao a tutti, qui è il Bikos Entertainment Center Allora, faccio il bambino qui, ma qui? Durante il luogo, faccio la quarta Guitara... Guarda qui? Guitara per principiante Che mette un buon prez Un buon tour, un buon mister Allora, qui nasce qui? Faccio la gitarra, faccio la quarta E questa è l'ultima settimana Che mette un drum di Bikos Allora, non vedo